ritrovati carissimi amici di GRP, ci troviamo al nostro consueto appuntamento con i consigli del dottor Torchio, che saluto. Buongiorno a tutti. Buongiorno a lei, ricordiamo un medico chirurgo specializzato in medicina dello sport, omeopata e studioso di medicine naturali. Dunque, dottor Torchio, l'argomento di oggi è la fibromialgia e i dolori. Innanzitutto, che cos'è la fibromialgia? Sì, la fibromialgia è una patologia relativamente recente. Che è stata coniata proprio nella difficoltà di definire quelle situazioni di dolori diffusi nei quali praticamente i tessuti sottocutanei e muscolari alla pressione sono quasi tutti leggermente dolenti, per essere poi molto dolenti in alcuni punti che sono i cosiddetti trigger point, i punti nevralgici, che sono quelli attraverso i quali anche noi pratichiamo la diagnosi. Quindi è una situazione di dolore generale che si può aggravare in poi date situazioni, che si accompagna però spesso ad una situazione generale di stress, a volte di depressione, con coinvolgimento anche viscerale. Molto spesso queste persone sono depresse, dormono poco, hanno la colite, hanno la tendenza ad avere problemi intestinali. Noi sappiamo che l'intestino è molto importante, perché un intestino infiammato produce sostanze infiammatorie che, entrando nel sangue, possono rendere più sensibili le terminazioni nervose dei tendini, eccetera eccetera. Quindi è una patologia difficile da curare. È anche difficile, se vogliamo, da diagnosticare, più frequente nella donna che non nell'uomo. E qual è la diagnosi, quindi? Come si può... Quando una persona manifesta dolori un po' diffusi ed in particolare a certi punti che noi conosciamo, che sono sotto le clavicole, alla radice delle spalle, sui gomiti, in diversi punti del corpo, che sono molto molto dolenti, sì, alla palpazione, accompagnati da questi disturbi intestinali, di insonnia, eccetera eccetera, allora si fa diagnosi di fibromialgia cronica. E come si cura? Ma indubbiamente non dobbiamo trascurare sia l'aspetto depressivo, certo, e quindi senza l'utilizzo di farmaci. Ci sono erbe come l'iperico, la grifonia, che contiene il 5-idrossitriptofano, che è il precursore della serotonina, che è l'ormone del buon umore, la rhodiola, e i cosiddetti adattogeni, per dire il ginseng, che è un po' eccitante a volte per la donna, meglio l'eleuterococco per la donna, e tutte quelle erbe che tirano sul livello energetico. Cure di fermenti lattici per l'intestino e rigenerazione della flora batterica dell'intestino, per evitare che l'intestino infiammato immetta in circolo sostanze appunto che aumentano le infiammazioni. Dopodiché attività fisica moderata, di allungamento, yoga, stretching moderato, ma anche di ginnastica musicale per alzare la serotonina, il buon umore, e quindi compensare questo stato depressivo che comunque spesso si accompagna nella persona fibromialgica. Per quanto riguarda invece gli antidolorifici, vogliamo ripeterli un attimo? Allora, ripetiamo gli antidolorifici. Ti dico ancora una cosa che mi è venuta in mente: spesso la persona che ha fibromialgia è una persona che cade nelle paure, che digrigna di notte, quindi questo digrignamento notturno mette sotto tensione tutta la muscolatura del collo, la muscolatura delle spalle, la muscolatura della schiena, mette in circolo acido lattico che deriva da questa tensione cronica, e quindi questo anche con un bite, con erbe che avranno un effetto rilassante, è una cosa assolutamente da valutare. Le erbe che hanno l'effetto antinfiammatorio sono la spireolmaria, l'artiglio del diavolo, la bosveglia, che è la pianta dell'incenso, il partenio, ma io le associerei a tutte piante che rilassano, quindi melissa, che è un antispastico, biancospino, escolzia, passiflora, anche la ashwagandha, che è la cosiddetta vitamina somnifera, erba indiana molto conosciuta, che ha un effetto calmante generale, perché la fibromialgia va proprio curata sotto tutti questi aspetti. Anche la classica valeriana, quindi? Anche la classica valeriana può essere associata in questo cocktail. Dottor Torchio, la ringrazio per i suoi preziosissimi consigli, e a casa vi ricordo che nel caso vi foste persi una puntata, basta andare su YouTube e digitare i consigli del dottor Torchio. Buon proseguimento di visione.